Una luce che si spegne, un eroe dei nostri tempi, un martire della libertà. Mentre i leader di tutto il mondo ne ricordano la statura da gigante, in Sudafrica il dolore si veste di balli e canti in omaggio alla libertà che Nelson Mandela gli ha regalato. Ad annunciare al mondo la sua morte nella tarda serata centroeuropea di ieri, il presidente Jacob Zuma. Fellow South Africans, our beloved Nelson Rolihlahla Mandela. Concittadini sudafricani, il nostro amato Nelson Rolihlahla Mandela, il presidente e fondatore della nostra nazione democratica, è morto. He passed on peacefully. Se n'è andato in pace, in compagnia dei suoi familiari, intorno alle 20:50 del 5 dicembre. On the 5th of December. Bandiere a mezz'asta e funerali di Stato, gli annunciati tributi a quello che lo stesso Zuma ha chiamato il più grande figlio del paese e il padre dei sudafricani. Sono addolorata, ma allo stesso tempo credo abbia vissuto la sua vita nel migliore dei modi. Credo quindi che sia giusto che se ne vada. Ha fatto tutto il possibile ed era molto anziano. È una tragedia, è tristissimo. Credo però che dovremmo soprattutto celebrare le conquiste che ci ha regalato. Io stesso non sarei libero se non fosse per lui. A prevalere sul dolore sembra quindi al momento la gratitudine, l'omaggio del Sudafrica liberato dall'apartheid al leader che del perdono aveva fatto un'invincibile arma contro paura e segregazione.